Il leone di San Marco Chi nasconde questa maschera nera? Chi è l'eroe senza paura che tutta Venezia teme e rispetta? È Robin Hood? È la Primula Rossa? È Zorro? Non è nessuno di loro ma tutti loro insieme È il leone di San Marco Errore dei pirati, nemico dell'ingiustizia e galante amico delle donne Davanti al quale tutte sono costrette a cedere le armi Quando decisi di lottare contro la tua gente non sapevo che ti avrei incontrata e che mi sarei innamorato di te Non parlarmi d'amore, siamo nemici e lo saremo per sempre Il leone di San Marco Una fastosa rievocazione storica della Venezia dei Dogi Rivive in questo film un mondo di splendori Di raffinata eleganza e insieme di sordida brutale violenza Ma Enrico Non muoverti Non muoverti se non vuoi morire Bel colpo Rossana, congratulazioni Niente meno che il figlio del Don Finalmente sei arrivato Da solo non sarei mai riuscita a prenderlo prigioniero Non muoverti Che cosa fai qui? Ostenberg sta per attaccare il castello Qui saranno tutti uccisi e io non voglio perdere Ma che importa, una morte vale l'altra Meglio morire in battaglia Ma io ti amo Rossana Ho accettato di sposare Titta, domani mattina Ma io ti amo No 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 Il leone di San Marco, la storia di una vita vissuta sul filo di una spada. Il leone di San Marco, la storia di San Marco, la storia di fuego.